In onore di San Giuseppe, pie e soppliche in ricordo della vita nascosta con Gesù e Maria. San Giuseppe, prega Gesù che venga nell'anima mia e la santifichi. San Giuseppe, prega Gesù che venga nel mio cuore e lo infiami di carità. San Giuseppe, prega Gesù che venga nella mia intelligenza e la illumini. San Giuseppe, prega Gesù che venga nella mia volontà e la fortifichi. San Giuseppe, prega Gesù che venga nei miei pensieri e le purifichi. San Giuseppe, prega Gesù che venga nei miei affetti e le regole. San Giuseppe, prega Gesù che venga nelle mie operazioni e le benedica. San Giuseppe, prega Gesù che venga nei miei amici. San Giuseppe, prega Gesù che venga alla mia amica della vita. San Giuseppe, prega Gesù che venga nella mia amica della vita. di spirito. San Giuseppe, ottienimi da Gesù l'amitezza di cuore. San Giuseppe, ottienimi da Gesù la pace dell'anima. San Giuseppe, ottienimi da Gesù il santo temore di Dio. San Giuseppe, ottienimi da Gesù il desiderio della perfezione. San Giuseppe, ottienimi da Gesù la dolcezza di carattere. San Giuseppe, ottienimi da Gesù un cuore puro e caritatevole. San Giuseppe, ottienimi da Gesù la grazia di sopportare con pazienza le sofferenze della vita. San Giuseppe, ottienimi da Gesù la sapienza delle verità eterne. San Giuseppe, ottienimi da Gesù la perseveranza nell'operare il bene. San Giuseppe, ottienimi da Gesù la perseveranza la fortezza nel sopportare le croci. San Giuseppe, ottienimi da Gesù il distacco dai beni di questa terra. San Giuseppe, ottienimi da Gesù di camminare per la via stretta del cielo. San Giuseppe, ottienimi da Gesù di essere libero da ogni occasione di peccato. San Giuseppe, ottienimi da Gesù un santo desiderio del paradiso. San Giuseppe, ottienimi da Gesù la perseveranza finale. San Giuseppe, non mi allontanare da te. San Giuseppe, fa che il mio cuore non cessi mai di amarti e la mia lingua di lodarti. San Giuseppe, per l'amore che portasti a Gesù, aiutami ad amarlo. San Giuseppe, degnati di accogliermi come tuo divoto. San Giuseppe, io mi dono a te. Accettami e soccorri. San Giuseppe, non mi abbandonare nell'ora della morte. Gesù, Giuseppe e Maria, vi dono il cuore e l'anima mia. Gesù, Giuseppe e Maria, assistetemi ora e nell'ultima agonia. Gesù, Giuseppe e Maria, spero in pace tra voi l'anima mia. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.